Come vuoi fare? Vediamo un po'. Ah, ecco fatto. Ah. Sentite, ma chi è questo cantante? Non lo conosco. Sentite, ma chi è questo cantante? Non lo conosco. Simpatico, eh? Simpatico, eh? Stefani! Ma questo non è quel ragazzo che... E non ti posso fermare. E non ti posso, e non ti posso, e non ti posso fermare. Sbaglio. E sbaglio. Non lo conosco. Non lo conosco. E sbaglio. E sbaglio. moment in confetti e in gocci non lo conosco ti sbaglio